Stavamo dormendo e in piena notte abbiamo sentito dei rumori e non abbiamo visto nulla, però abbiamo visto che c'erano segni di effrazione e stavano per entrare. Un bambino di 1 anno e 2 mesi che dormiva sulla camera a fianco, quindi sì, per fortuna non abbiamo trovato nessuno. L'avvolgibile è forzato, le tapparelle fissate a metà, il tentativo di forare la finestra dall'esterno per aprirla, il triplo vetro che non si rompe, allora il tentativo, andato a segno, di forzare il montante, tutto nel più completo silenzio e con l'esterno della casa illuminata a giorno. La famiglia stava già dormendo quando ha sentito i rumori, accese le luci, i ladri sono presto scappati. Hanno rotto la finestra, hanno rotto l'avvolgibile e dopo abbiamo chiamato i carabinieri, però sono arrivati e erano già andati via tutti per fortuna, però poi hanno provato a entrare anche da mia sorella qua a fianco e sono entrati anche nella via qua vicino. Scesi dal piano superiore, vedendo la finestra aperta, la paura era quella che i ladri fossero all'interno della casa con il piccolo che dormiva, ma erano già scappati e diretti verso altre abitazioni, 7 quelle toccate dai malviventi nel giro di qualche ora, solo in via Salvega 3. Siamo andati via un'oretta e al ritorno abbiamo trovato la casa sottosopra. Hanno rovistato dappertutto, hanno trovato l'oro e si sono accontentati dell'oro, per fortuna anche, perché altri oggetti di valore non li hanno portati via. Collier d'oro, catenine, e dopo tutti quei catenini, braccialettini, eccetera, di cresime, comunioni, eccetera, delle figlie. Tutte cose che comunque ti sono, sì, rompono un po' la tua sensibilità. Comunque una decina di migliaia di euro sicuramente hanno portato via sia a me che a mia figlia che abita sopra. No? I ladri hanno prima provato a forzare il portoncino e poi sono entrati dalla finestra sul retro. Quello che ha dato più fastidio era comunque tutto calpestato, tutto buttato a terra. È così. Quando entrano nella tua privacy comunque dà fastidio. Arrivati dai campi circostanti, sono fuggiti da dove erano venuti e verso via Selva. La banda è sempre la stessa, catturata dalle telecamere delle case. Ero a letto ed ero sveglia in quel momento ed ho sentito delle voci, parlavano a bassa voce e niente, mi sono alzata e noi abbiamo le telecamere e dal telefono ho visto il messaggio di qualcuno insomma, che era entrato nel giardino e ho guardato e ho visto questa persona, all'inizio ne ho vista una sola e ha scavalcato la recinzione, poi sono scappati dalla muretta qua, poi ho visto che successivamente ce n'era un altro, quindi erano in due e niente, mi sono alzata, ho avvisato mio marito che riposava, insomma, chiamato i carabinieri che sono arrivati nel giro di pochi minuti perché molto probabilmente erano già stati allertati dai vicini. È una zona dove loro sicuramente passano volentieri, ecco. No, al massimo anche perché insomma sei nella propria abitazione, a parte i danni che la casa ha 1 anno di vita, quindi danni e tutto quanto, però comunque c'è shock, la mia compagna ancora non riesce a stare a casa da sola e quindi non è semplice, adesso ci stiamo attrezzando con tutto, però non è semplice, no. Insomma, si sente più bloccati, più legati, più tutto. Avevamo col giardino, stavamo fuori, via dicendo, adesso anche quando andiamo dai miei genitori chiudiamo tutto perché si ha paura di trovare uno dentro casa, insomma.